Gianni Rodari, Il Pelle Rossa nel presepe. Il Pelle Rossa con le piume in testa e con l'ascia di guerra in pugno stretta, come è finito tra le statuine del presepe, pastori e pecorine, e l'asinello, e i maghi sul cammello, e le stelle ben disposte, e la vecchina delle calde arroste? Ma non è il tuo posto, via toro seduto, torna presto di dove sei venuto. Ma l'indiano non sente, fa l'indiano. Dite, ma se lo lasciamo, fa lo stesso? O darà noia agli angeli di gesso? Forse è venuto fin qua, ha fatto tanto viaggio, perché ha sentito il messaggio. Pace agli uomini di buona volontà. Madre Teresa di Calcutta, è Natale. È Natale ogni volta che sorridi a un fratello e gli tendi la mano. È Natale ogni volta che rimani in silenzio per ascoltare l'altro. È Natale ogni volta che non accetti quei principi che relegano gli oppressi ai margini della società. È Natale ogni volta che speri con quelli che disperano nella povertà fisica e spirituale. È Natale ogni volta che riconosci con umiltà tutti i tuoi limiti e la tua debolezza. È Natale ogni volta che permetti al Signore di rinascere per donarlo agli altri. Il Natale. È il Santo Natale. Bianca cade la neve e crea atmosfera di calma e di dolcezza. Adulti e giovinetti aspettano con ansia che nasca il Redentore. Nasce Gesù bambino in una mangiatoia sulla gelida paglia, che ispira tenerezza e un celestiale amore. Il bue e l'asinello accanto lo riscaldano, e i magi coi tre doni di oro, incenso e mirra lo adorano contenti. È bello il bambinello in quella mangiatoia con Giuseppe e Maria. È nato il Messia! Natale in Casa Verdi, di Marta Bionda. Compagni, artisti, amici, operatori ed accompagnatrici, giunge il Natale, che di feste non ce n'è di eguale, è la nascita del Redentore. Gioia e pace nutriamo nel cuore. È con venerazione ricordiamo l'autore di questa fondazione, che studiò un modo perfetto per darci tutti un provvidenziale tetto e farci vivere in gran serenità il cammino verso la longevità. Alziamo insieme un canto di gloria a chi di questo luogo fa la storia. Buon Natale a tutti,
nel mondo dell'arte. In questa casa pure noi ne facciamo parte. Quanto è bello il Natale al mio paese. Porta gioia ed allegria in ogni cuore. Fa unire le famiglie ai popolari e porta pace e ben di Dio in ogni casa. Alla vigilia è diritto un vecchio uso. Niente carne e si mangiano nuove cose. Per le strade e nelle case odor di fritto si frigge pesce, pispelli, pasticciotti, si mangia, si beve, si canta, si gioca, si balla, si ride. A mezzanotte si va alla chiesa grande, lì c'è i presepi e i festosi zampognari. All'uscita i nemici fanno pace, è Natale, su via tutti i rancori. Quanta pace tra la mia gente quella sera, dai loro cuori scompare ogni amarezza. Sono tutti allegri e sorridenti di gioia. Io da lontano li penso e sono felice. Avvento il Natale di Paolo Cesare Ottaviani. Avvento il Natale e sviluppando un pensiero mi ritrovo alto sull'ultimo bastione della mia vita e sto allerta col tumulto nel cuore, socchiudendo gli occhi pronti a perforare l'eternità. Le labbra pressate dal sangue ribollente sentono luce sopra il mio capo avvampante, dinamite sotto i miei piedi. Ho poche lacrime per chi le vorrà bere, servite calde da occhi riarsi che hanno fatto l'impossibile per farsi leggere. Impaziente il Natale bussa alle porte dell'oggi, sempre intrigante e tentatore e fanciullo. Non mi sento pronto a partire senza avere mitragliato tutte le parole d'amore che mi rimangono per chi le vorrà in pieno petto. Di Claudio Giombi, presepe. Avete udito le cornamuse suonare nelle strade? Avete rivestito la pece verde di luci e nennoli scintillanti? Avete posato sul muschio le pecorelle di gesso ad abbeverarsi nello stagno d'argento? I re porteranno i soliti doni, ma altre battaglie spargeranno sangue, vittime e carnefici in un macabro rituale seguiranno la stella per perdersi nel silenzio della notte. Non ci saranno attese, il mitragliare attenuato dalla neve farà scorrere altro sangue allo stagno. Il bambinello sarà denudato, gettato in frantumi, il presepe rimarrà cartapesta e zolle di muschio. Oh, un sopravvissuto pastore cercherà smarrito il suo gregge e l'angelo incredulo griderà invano: alleluia, alleluia, alleluia. Bravo. Di Gianni Rodari, sull'albero di Natale. Sul ramo più alto, vicino alla stella, c'è un passero vero che cinguetta e saltella.
ha visto dal davanzale quell'albero fatato. La finestra era aperta, con un frullo è volato sul ramo più alto, proprio accanto alla stella, il passero vero che cinguetta e saltella. Fuori fa freddo, non lo cacciate via, e l'ospite di Natale vi metterà allegria. Di tutta la vostra festa una briciola gli basterà, sulla tovaglia rossa un poco passeggerà, poi tornerà sul suo ramo vicino alla sua stella, il passero vero che cinguetta e saltella. Natale, un giorno di Hirokazu Ogura. Perché dappertutto ci sono così tanti recinti? In fondo tutto il mondo è un grande recinto. Perché la gente parla lingue diverse? In fondo tutti diciamo le stesse cose. Perché il colore della pelle non è indifferente? In fondo siamo tutti diversi. Perché gli adulti fanno la guerra? Dio certamente non lo vuole. Perché avvelenano la terra? Abbiamo solo quella. A Natale un giorno gli uomini andranno d'accordo in tutto il mondo. Allora ci sarà un enorme albero di Natale con milioni di candele, ognuno ne terrà in mano una e nessuno riuscirà a vedere l'enorme albero fino alla punta. Allora tutti si diranno buon Natale a Natale, un giorno. Consolati Maria del tuo pellegrinare, siamo giunti, ecco Betlemme, ornata di trofei, presso quell'osteria potremo riposare, che troppo stanco sono e troppo stanca sei. Il campanile scocca lentamente le sei. Avete un po' di posto, o voi del caval grigio, un po' di posto per me e per Giuseppe. Signori, ce ne duole, è notte di prodigio, non troppi forestieri, sono troppi forestieri, le stanze sono piene zeppe. Il campanile scocca lentamente le sette. Oste del Moro, avete un rifugio per noi? Mia moglie più non regge ed io son così rotto. Tutto l'albergo pieno, soppalchi e ballatoi. Tentate al Cervo Bianco, quell'osteria più sotto. O voi del Cervo Bianco, un sottoscala almeno avete per dormire? Non ci mandate altrove. S'attende la cometa, tutto l'albergo o pieno d'astronomi e di dotti, qui giunti da ogni dove. Il campanile scocca lentamente le nove. Ostessa dei tre merli, pietà mia sorella, pensate in quale stato sono e quanta strada feci. Ma fin sui tetti, o gente, attendono la stella. Sono negromanti, magi, persiani, egizi, greci. Il campanile scocca lentamente le dieci. Oste di Cesarea! Un vecchio falegname, albergato, sua moglie. Albergati per niente,
L'albergo è tutto pieno di cavalieri e dame. Non hanno la miscela dell'alta e bassa gente. Il campanile scocca le 11, lentamente. Lo vede. Ecco la stalla. Avrei posto per due. Che freddo. Siamo a sosta. Ma quanta neve, quanta! Un po' ci scalderanno quei due e quell'asino. Maria già trascolora, divinamente affranta. Il campanile scocca, la mezzanotte santa. È nato! Alleluia! Alleluia! È nato il sovrano bambino, la notte che già si buia risplende in un astro divino. Or su, cornamuse, più gaie suonate, squillate, campane, venite pastori e massaie, o genti vicine e lontane. Non sete, non molli tappeti, ma come nei libri hanno detto, da 4.000 anni profeti, un po' di paglia ha per letto. Per 4.000 anni s'attesi quest'ora su tutte le ore. È nato il Signore! È nato nel nostro paese. Risplende d'un astro divino la notte che già fu si buia. È nato il sovrano bambino. È nato! Alleluia!